flammes dans les ténèbres. Il y a des libellules de sang qui traversent la fumée. Il y a un homme rare qui fait tomber une cloche. Il y a une femme qui écarte ses ailes de goudron. Il y a des Ariens qui ravagent la ville. Il y a dans la nuit un couturier à tête de souris qui chevauche un œuf avec une lance de feu. C'è una città in fiamme nelle tenebre, ci sono libellule di sangue che attraversano il fumo, c'è un uomo ratto che fa cadere una campana, c'è una donna che apre le sue ali di catrame, ci sono delle chimere che devastano la città, c'è nella notte un maestro deranno con sagonda de doppi che cavalca un uovo con la lancia di fuoco. Il y a une comète tordue. Il y a un squelette blanc de libellule hissé sur un poisson et qui porte aussi le feu. Il y a ton corps dans mon corps, parmi ton corps, sous ton corps. Il y a un corps qui passe sous ta peau et qui berce mon corps. Il y a un corps comme toi qui fait vomir dehors. Il y a un corps, il y a une jambe qui entre en entier dans ma bouche jusqu'à mon ventre et devient ton corps. Il y a des armures traversant la rivière. Il y a un pont de pierre comme un oméga au-dessus de l'infini. Il y a un ombre qui connaît la lumière, puis qui la perd autour d'une autre lumière. Il y a un chien qui enroule le chemin autour de son cou. C'è una cometa contorta, c'è uno scheletro bianco di libellula fissato sopra un pesce che porta il fuoco. C'è il tuo corpo nel mio corpo, in mezzo al tuo corpo, sopra il tuo corpo. C'è un corpo che passa sotto la tua pelle, che infrissi di suo corpo mio. C'è un corpo in te che mi fa vomitare dell'oro. C'è un corpo, c'è sua gamba, rientra da otto, sarà una cosa mia, finta da sempre e diventa il tuo corpo. Ci sono armature che attraversano il fiume, c'è su monti de verga, come più omega, oltre l'infinito. C'è un'ombra, chi conosce di San Luci, a Pustisi da vertigini, a giro di un'altra luci. C'è un cane che arrotola il cammino intorno al suo collo. Il y a un centre sans fond. Il y a un ciel entre la terre et la mort. Il y a une vie dans ma mort. Il y a une croix aux branches sciées. Il y a un aigle aux ailes de sang. Il y a un vide qui se remplit de cendres. Il y a un autre mort autour de la mort. Il y a une échelle sans mule. Il y a des cris et des araignées qui dansent vers la mort. Il y a un ciel sous le ciel qui respire sous la mer. Il y a un livre, il y a une tour. C'è un centro senza fondo, c'è un cielo tra la terra e la morte, c'è una vita nella mia morte, c'è una croce con i rami segati, c'è un'aquila con le ali di cenere, c'è un vuoto che si riempie di cenni, c'è un altro morto intorno alla morte, c'è chi una scala pensa del muro, ci fu di Zerius e Arangioius, chi batta da faccia da San Morti, c'è un cielo a sud del succevo che respira a sud del sul mare, c'è un libro, c'è una torre. Parmi ton corps, j'ouvre la bouche pour ton corps, pour battre un corps que je ne connais pas et qui me bat jusqu'à mon corps. Il y a un corps qui forme un nuque vers moi comme un deuxième corps. Ton corps me remplit d'urine et de marbre, ton corps est de marbre. Je grimpe pour voir le chevaux qui me traverse jusqu'à toi. Mon corps a une croix et un homme sous sa mort. Mon corps a deux cris, un vide et une mort. Mon corps a un vide, mon corps a deux morts. Il y a une reine immobile pendue à une porte. Il y a la nuit qui brûle ses cloches. Il y a une moulin d'écureuils aux ailes brisées. Il y a un ange et 7 hirondelles portant une échelle. Il y a un saint perdu dans la braise qui arrache ses doigts coupés. Il y a une église en sang. Il y a le peuple qui la regarde saigner. Il y a un rat. Il y a un renard. Il y a la ville qui brûle. Tra il tuo corpo, apro la bocca per il tuo corpo, per colpire un corpo che non conosco, che mi picchia fino al mio
poisson. Il y a un tétard de fer mou qui avale ce poisson. Il y a une queue traversée par des peines de feu. Il y a la lettre d'une boussole renversée. Il y a des pierres d'écailles d'un lézard. Il y a un bouclier de chaque côté de son corps, comme la roue d'un chariot. Il y a une cruche où attend une huître d'huile. Quand tu entres ta main dans mon corps, je pisse entre tes reins un morceau d'œil écrasé. Mon corps, c'est ta main, au fond de l'infini, que vomit la chienne de la lumière. Mon corps est un gant, quand tu entres dans ma mort. Mon cri a un corps, moins de vide, plus humide, plus une mort. Mon cri traverse le vide, avec sa mort. Il mio grido è un corpo vuoto girando sopra la sua morte. Il mio grido ha due gridi, è un corpo come la morte. Intorno al tuo corpo, nel tuo corpo c'è un corpo sotto il tuo corpo. Gesù dici trucci nei summari. Gesù nomini al suba del suo corpo cosa tua. C'è un corpo che urina nella tua bocca e sulle mie reni. Intorno al tuo corpo c'è una notte che apre la luce. C'è un astice con uno scudo di ferro. C'è un altro viscime in sta bucca. C'è un girino di ferro molle che inghiotte questo pesce. C'è una coda trafitta da uno spillo di fuoco. C'è la lettera di una bussola rovesciata. Ci sono le pieghe di scaglie rosse di una lucertola. C'è uno scudo su ogni lato del suo corpo. Commenti sarrava di un carro. C'è una brocca dove pazienta un ostrica d'olio. Quando ingrasa con Sammau il sudor mio. Urino tra i due reni. Muorrovu de ovus recau. Il mio corpo è la tua mano in fondo all'infinito che vomita, s'aralleggia e s'allusci. Il mio corpo è un quarto. Quando entri nella mia morte, il mio grido ha un corpo, meno due vuoti, più un'isola, più una morte. Il mio grido attraversa il fuoco con la sua morte. Dans le ciel, je navigue au fond de la guerre, en traversant les oiseaux. Il y a une cigogne de goudron. Il y a la racine de sa queue qui tire la troupe arrière d'un bateau. Il y a des hirondelles comme des étincelles noires de feu. Il y a Dieu qui bout dans une bassine. Il y a un balancier d'or pur pour guider le bateau. Il y a un mât avec un drapeau de fer et de corde. Nel cielo due navi fanno la guerra attraversando gli uccelli. C'è una cigogna di carrame. C'è la radice della sua coda che tira la prua posteriore di una barca. Ci butti due arrundinisi, commenti cincidas a miedas a del fuoco. C'è Dio che bolle in un catino. C'è un bilanciere d'oro puro che conduce la nave. C'è un'asta con una bandiera di ferro e corde. C'è un marinaio di vetro che impugna l'asta della bandiera. Ci sono le due lunghe zampe di una cicogna che annavata in s'acqua.
j'ai un bâillon sur la bouche. Comment veux-tu que je parle pour dire que j'ai justement un bâillon sur la bouche? Se ho un bavaglio sulla bocca, come vuoi che parli per dire giustamente che ho un bavaglio sulla bocca? Et si maintenant on m'enlève le bâillon et que je dis qu'hier j'avais un bâillon, on me dit que je mens puisque je n'ai plus de bâillon. E se adesso mi levano il bavaglio e dico che ieri avevo un bavaglio, mi accusano di mentire perché non ho più il bavaglio. Si je n'ai pas de ficelle pour retenir mon pantalon et que j'ai une de mes chaussures à la main, comment veux-tu que je retienne mon pantalon en attachant ma chaussure? Se non ho uno scalco per mantenere il pantalone e tengo una delle mie scarpe in mano, come vuoi che tenga il pantalone mentre lego le scarpe? Quand je me mets ma chaussure, mon pantalon tombe sur mes chevilles et je suis humilié. In questa situazione, quando metto la scarpa, il pantalone cade sulle mie caviglie e sono umiliato. Si je veux attacher la ficelle qui me sert de ceinture, le soulier tombe de ma main et je me mets à boiter. Alors on se moque de moi car je marche comme un homme ivre. Nello stesso modo, se voglio legare contemporaneamente lo spago che mi serve da cintura, la scarpa mi cade dalle mani e mi metto a zoppicare. Allora ridono di me, perché cammino come un uomo sbronzo. Comment veux-tu que je parle alors qu'entre mes dents, je serre une corde attachée à la branche d'un arbre qui m'empêche de tomber dans l'abîme? Adesso, come vuoi che parli mentre fra i denti stringo una corda attaccata al ramo di un albero che mi impedisce di cadere nel mare? Si je parle, évidemment que je tombe, puisque pour parler, il faut que j'ouvre la bouche qui tienne cette corde qui m'empêche justement de tomber. Se parlo, sono costretto a cadere, poiché per parlare devo aprire la bocca che tiene questa corda che giustamente mi impedisce di cadere. Ainsi, pour parler, il faut que je tombe au fond de l'abîme, comme j'ai lâché la corde, je ne puis remonter. In questo modo per parlare devo sempre cadere in fondo al baratro e come ho mollato la corda non posso risalire.
dei sogni. Nous avons choisi un chien pour faire dans la rue. Et nous n'avons pas choisi nos pères ni nos mères. E io sceglierà un cane, come per fare di salire, ma non lo sceglierà né babbusu né mamma. Et nous ne voulons pas qu'on nous dise fous, car nous sommes seuls parmi eux et parmi elles, et parmi nous et parmi vous. E non vogliamo che ci dicano voi, perché siamo soli tra loro e tra noi e tra voi. Et nous savons que le rêve est un travail du haut, et que le jeu est un travail du bas. Et nous n'avons plus de nom, et nous n'avons plus de sexe, et nous connaissons l'oiseau qui n'a qu'une aile et qui vole plus loin que le vol. E noi sappiamo che il sogno è un lavoro dell'alto e che il gioco è un lavoro del basso. E non abbiamo più nomi, e non abbiamo sesso. E conoscevo su milloni che porta da scetti un'ana e che boga da brusa il largo del suo bocco. Et nous sommes des pilleurs de nids, et nous sommes des pilleurs de viande, et nous ne mangeons que les fruits que nous volons dans les arbres, et nous plantons des arbres, pas encore nés des arbres. E siamo ladri di nidi, e siamo ladri di carne, e mangiamo solo i frutti che rubiamo negli alberi, e piantiamo alberi non ancora nati alberi. Et nous sommes l'entrée de la maison, et nous sommes le toit de la maison, et nous sommes la porte de la porte, et nous sommes la table qui mange la table où rôtent le pain et le vin, et nous avons des armes dans les yeux pour aimer nos mères, et nous savons que nous sommes les filles de nos filles, mises enceintes par les pierres, et nous savons que nous sommes les fils de nos fils dans les frondes et les tambours. E siamo il tetto della casa, e siamo la porta della porta, e siamo il tavolo che mangia, il tavolo dove ruttano il pane e il vino, e abbiamo acqua negli occhi per amare le nostre mani. E sceuso, casioso in fila da dei figlia nostra, imbrigiata dalle terre.
nelle narici delle bestie, e siamo i padri dei nostri padri, e siamo le madri delle nostre madri, e siamo il pane che divide, il pane nella stalla, e il buco nero, e siamo dei vecchi, più vecchi della vecchiaia che ci invecchia la testa, e siamo fiori verdi con il cranio rasato sulle recinzioni delle frontiere, e siamo il sangue che beve il sangue, e la barca che inventa l'isola al centro del mare, e abbiamo generato Dio e le scimmie, e il cimitero di Dio, e il cimitero delle scimmie, e siamo il letto che sveglia il sonno, perché i sogni sono in piedi, e abbiamo il diritto di morire in piena vita, senza Dio, senza uomo e senza scimmie, e sappiamo che il sole è nero, e cerchiamo l'oro strisciando nelle miniere, e separiamo il carbone con pale di mare e di immondizia, e respiriamo colla, e respiriamo cemento, e ci tagliano la pelle per indurci a tradire i fratelli nascosti dietro le maschere, e siamo morti prima di aver venduto le loro lingue, e siamo morti prima di aver disegnato i loro catasti, e siamo senza labbra e senza denti per sfigurare il silenzio, e ci tagliano il viso a colpi di ghiaccio per farci sembrare morte, e portiamo la morte a piene braccia come una testa a una mela, e conosciamo il nome di una casa mai nata che corre più veloce delle nostre corse, e nascondiamo i fiori che scelgono le croci, e piantiamo specchi che recitano i libri e li bucano al centro dei titoli, e telefoniamo a caso le preghiere che non pregano nei telefoni dimenticati del mondo. A volte i verbi sono corrotti dalla terra che li mangia, o perché non sono stati mangiati come il pane duro gettato in una spazzatura della disperazione. L'unico verbo non corrotto è quello che non si coniuga nella concordanza dei tempi, come l'unico pane che addiziona tutto ciò che gli si
fisso Krauss per la divisione superiore delle moltiplicazioni. Il movimento delle lettere si deposita sulla verità dove poggia l'universo. Torciamo le ombre fino alla simmetria perfetta della loro oscurità. Mi ami, ti amo. Possiamo coniugare tutti i verbi in una frase scaturita dall'assoluto. La soluzione dell'universo è l'universo meno l'universo. Aspetto una risposta sul vetro. La pioggia firma le firme che non capiamo. Lo specchio è docile. Il maestro delle immagini fischia ai riflessi e le tracce, poi con un martello sono chiamate il suo nome o il biancore della tua ombra. Oggi tu sei 5 pezzi di vetro infranti al suolo come le dita di una sola mano e io mischio il mio sangue alla tua pioggia rossa. On ne coupe jamais le fil de la ligne d'arrivée. On démarre la course déjà avec lui dans les mains ou entre les dents. Ainsi on arrive à une arrivée dont on tient déjà le fil. De cette manière, on gagne toujours la course, même si on ne démarre pas au signal du coup de feu. Le fil est déjà la course qui court plus vite que nous et qui nous attache à son arrivée permanente de feu. Partir ou rester n'a pas de sens lorsqu'on tient le fil de la course. Une arrivée est toujours derrière nous. Non si taglia mai il filo della linea d'arrivo. Si comincia la corsa già con esso tra le mani o tra i denti. Così si arriva a un arrivo di cui si tiene già il filo. In questo modo si vince sempre la corsa, anche se non si parte al colpo di sparo. Il filo è già la corsa, che corre più veloce di noi e che ci attacca al suo arrivo permanente di fuoco. Partire o restare non ha senso quando si tiene il filo della corsa. Un arrivo è sempre dietro di noi.
le silence d'une pierre, ajouté au silence général d'un arbre abandonné par le vent, fait soudain crier un oiseau particulier. Il silenzio di una pietra, aggiunto al silenzio generale di un albero abbandonato dal vento, fa improvvisamente gridare un uccello particolare. Quand les silences se séparent, le particulier et le général s'inversent, et le silence particulier écoute l'oiseau général de l'arbre abandonné. Quando i silenzi si separano, il particolare e il generale si rovesciano, e il silenzio particolare ascolta l'uccello generale dell'albero abbandonato. Le particulier et le général parfois ne font qu'un, et l'arbre vole dans le ciel pendant que l'oiseau secoue ses branches dans le vent qui cherche son inversion. Il particolare e il generale a volte sono un tutt'uno, e l'albero vola nel cielo, mentre l'uccello scuote i suoi rami nel vento, che cerca il suo rovescio. Quand le particulier se cache dans le général, l'oiseau chante, mais quand le général se cache dans le particulier, nous entendons le chant de l'oiseau qui ne chante pas. Quando il particolare si nasconde nel generale, l'uccello canta, ma quando il generale a nascondersi nel particolare, sentiamo il canto dell'uccello che non canta. Geronimo Bosco. Michel Razi. Antonella Puddi. Chiara Mura de la Voi. Giangadino Costelli di Zampa della Voi. Abbiamo dedicato questo spettacolo al nostro amico Antonio Are, che è morto un mese fa. Applaudiamo a Geronimo El Bosco. Grazie.